riprenderà anche quest'anno la vostra manifestazione. Caltabellotta è famosa non solo in Sicilia ma un po' in tutto il mondo per il vostro Natale, città aperta. L'anno scorso non si è potuto fare perché il nubifragio vi ha colpito, quest'anno si farà, vi state organizzando, anche perché so che c'è un problema di viabilità. Sì, Caltabellotta città presepe quest'anno sarà Caltabellotta. Il presepe è proprio Caltabellotta, nasce a Caltabellotta come città e sarà di nuovo vissuto a Caltabellotta. Lo cerchiamo di rilanciare con tutte le nostre forze, lo stiamo facendo. In questi giorni stiamo programmando gli eventi specifici che ci interesseranno e soprattutto stiamo cercando di colmare quel gap che ci isola un po' dal contesto viario. Posso anzi annunziarvi che l'SP37, che è la strada che collega Sciacca con Caltabellotta San Carlo, è stata finanziata con la 458 per un importo di 1.900.000 e dispari euro e qui a giorni andrà in appalto. E detto questo, io credo che sia di notevole importanza avviare i lavori nel più breve tempo possibile. Spero che la protezione civile lo sta facendo, l'esecutore di questo progetto sarà il Libero Consorzio di Agrigento, in particolare l'ingegnere Napoli che ha curato il progetto, che ha redatto di fatto il progetto. Nello stesso tempo noi stiamo usufruendo, possibilmente domani uscirà il decreto di finanziamento della S3 numero 3 che è Cottonaro Lamanghe per 1.380.000 euro. E questo è per quanto riguarda il sistema viario. Sicuramente noi abbiamo subito un danno enorme, strutturale, soprattutto nel centro storico. Come voi sapete, noi abbiamo avuto un danno strutturale in alcune strade, in alcune vie, nel centro storico, nel costone Cocala, e colgo l'occasione per ringraziare soprattutto Maurizio Costa e la Protezione Civile di Agrigento, perché si sono veramente adoperati e ci sono venuti subitamente incontro a noi. Per quanto riguarda quindi il sistema strutturale, cercheremo di portarlo nel migliore dei modi. Stiamo lanciando anche Caltabellotta non solo come città presepe, ma soprattutto come città albergo. L'abbiamo fatto qualche anno fa, siamo stati un po' a rilento perché per questi eventi calamitosi che si sono abbattuti su Caltabellotta stiamo riprendendo la corsa, la faremo con molta incisività, sicuramente perseguiremo un obiettivo principale. Posso dire che giorno 21, e questo è un fatto importante, io avrò ospite a Caltabellotta per la seconda volta Rai Bondin, l'ambasciatore dell'UNESCO, perché Caltabellotta punta a diventare bene dell'UNESCO. Questo per 4 giorni noi l'avremo ospite, puntiamo fortemente su questa cosa. Posso dire che stiamo scoprendo ogni giorno altre bellezze